Tutti noi abbiamo delle cicatrici sulle corde vocali. Si formano nel corso della vita e ogni emissione di voce lascia un segno, a cominciare dal primo vagito del neonato. Ogni volta che si dà un colpo di tosse che ci si schiarisce la voce o si ha la raucedine, le corde vocali vengono sfigurate da una ferita, una gibbosità o una sutura. Non ce ne rendiamo conto perché non possiamo mai vedere le cicatrici. Contrariamente a quando notiamo dei solchi sulla lingua o guardando in gola ci accorgiamo di un pericoloso arrossamento. Eppure tutti noi conosciamo, almeno per sentito dire, i sintomi provocati dall'eccessiva sollecitazione delle corde vocali, i cosiddetti noduli dei cantanti, i polipi, le fistole. Bisognerebbe trattare con molta cura le proprie corde vocali. Quasi non si dovrebbe aprire bocca. Ben poche voci a questo mondo sono prive di cicatrici, o meglio, sono segnate da una delicata morbida venatura. Non c'è da meravigliarsi se proprio nella voce umana si è voluto collocare quell'impalpabile cosa chiamata anima. Respiro, alito plasmato, ciò che determina l'uomo. Insomma, le cicatrici sulle corde vocali sono una sorta di compendio delle nostre esperienze decisive, delle intemperanze acustiche, ma anche del silenzio. Se solo le potessimo toccare con mano, se potessimo seguirne le tracce, sentirne i punti d'appoggio e le ramificazioni. Nell'oscurità della laringe è conservata la tua storia personale, che non riesci a decifrare. Tu, senza conoscerne la causa, percepisci solo i modi con cui la tua storia si manifesta. La bocca, che da un momento all'altro si secca, la gola che si chiude, il respiro che apparentemente senza motivo diventa affannoso, mentre dai polmoni non sale che in niente.